Mi è successo di pensare di ammazzarmi, mi chiedevo se non lo faccio per me oppure per gli altri, penso non sia tanto triste Che succede a tutti quanti e che dire certe cose ad alta voce a un passo avanti, forse è giusto interrogarsi E quanto forte sono, a volte non lo sono, con te E mi chiedi perché Qua sarà un bell'intro dai Adesso andiamo a sentirci le cose che non vuoi sentirti dire Bella questa eh, scegli una pillola rossa o blu, citazione a Matrix Mamma mia che figata Chi che vuoi discutere come vuoi perdere il tuo tempo Chi che spacca questa? No beh questa è stupenda perché è tranquillissima Poi c'ha quell'attacco proprio con una fotta pazzesca No beh questa spacca eh, questa è bellissima Ammichia abbiamo iniziato bene eh, abbiamo iniziato bene Mamma mia Tutti a casa Tutti a casa Allora doveva andare a fare quei laboretti che ci stavano, che ti chiamavano le cooperative Ed ero andato con un amico Avevamo montato tutto il pomeriggio il palco per i Paustelle Mamma mia Dalla mattina fino alle 3 del pomeriggio Me lo ricordo benissimo Ma il concerto poi è stata una figata Siamo rimasti pure lì a gratis No beh era bestiale eh Quindi Paustelle Però vabbè dai Non so perché ripete per il culo Però mi fa ridere Mi porta ricordi Ma non erano male eh Non erano male Dovremmo reagirci magari Il rap non va più di moda Meno male Spero a qualcosa serve Meno male Non dà come per non finire solo Quando rivedo tutta la merda Penso non vorrei morire sopra Un giorno vorrei mollare Smaltire studio Prova ad essere buono Spartire l'oro Non bruciare più dieci cartine all'oro Sta roba non mi completa più Ho detto basso a mille cazzotti Chiuso con certa gente che da amazzare Quando a scuola facciato Sul davanzale Deludevo mia madre Odiovo mio pa Cicatrici le pare Sono avanzate Ho amato donne Che erano stronze viziate Passi avanti Ma ritorni a quello iniziale Mamma mia Odio alimentare l'invidia Finge che mi Questo Questo Aspetta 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 Torna indietro Tanti soldi Belle forme Grandi macchine Tutto qui un po' poco Riguarda il vivere Cioè Voi raga Mi avete detto che Simba la rua Ha dissato tutti Con l'altra canzone Ma è questa Ma è questa Questo non è un dissing A tutta la scena rap italiana Poi ti appoggi con la guancia Sopra un pugno E la tua noia Spiega che cos'è il perdono Almeno è quello che serve Più della noia Più della fame Mamma mia Questa è la mia preferita Questa è la mia preferita Ci sono due minuti senza rumore adesso Voi che siete dei sommivati Spiegatemelo Qual è il significato Dietro questo silenzio Apparente Sto continuando ad andare avanti Ma ancora non c'è Mi ha fatto lo scherzo Questa roba le facevano sempre Nei dischi vecchi Le facevano sempre Nei dischi vecchi Che ti rilassavi Tipo l'ultima traccia Ti rilassavi Dicevi Micchi è già finito Ah ok Nei dischi vecchi Lo facevano sempre Adesso ho stoppato io Però lo facevano sempre Perché l'ultima traccia Era sempre così C'erano 4-5 minuti Poi silenzio totale E poi ripartiva la musica tranquilla Mi spaventavo sempre Anche se era tranquilla Però mi spaventavo sempre Perché ero rilassato Tutto bene Tu l'hai Allora Allora Ma se non entri da lì Non puoi Cioè il mondo È nel mio corpo Ma da dove vuoi che sia Cioè da dove vuoi che venga fuori Anche la visione che tu hai Di questo albero È dal tuo corpo E se il tuo corpo Non è pulito E se il tuo corpo Non è pronto Come lo vedrai St'albero Oh è elementare sta cosa Lo vedrai male Lo vedrai distorto Anzi non lo vedrai proprio Perché ti si allontana Sempre di più Questo è basilario È il sesso Cazzo È il modo in cui Io posso raggiungere L'albero Adesso c'entra L'albero col sesso Ma perché cazzo Me l'avete maledetta Questa cosa Questo è un mistero Per il seme Vabbè oh Per fare un albero Ci vuole un seme Eppure per far sesso Ci vuole un seme Grande light Tutto bene Cremus Grazie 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 mille Cremus Ci riposiamo un po' dopo Ascoltando la tua canzone Non ti preoccupare Ma do cazzo Sono finiti questi Capisco che molta Di sta roba Era velleitaria Ma molta no Perché in parte Avevano ragione Allora I vari Lowen Hanno perso La bioenergetica Non Che cazzo Sta dicendo Questo L'albero Il sesso La bioenergetica Vabbè ok Fanno dell'Europa Ma sono sempre Autoreferenziali Siamo chiusi Dentro noi stessi Nella nostra Piccola pratica Unannistica Oddio ci capisco Di meno Che seguire il Cerpero Podcast Siamo infelici Tremendamente Cioè innanzitutto Bisogna essere felici Cioè perché Non è un Non è un Must Oddio sono troppo confuso C'è qualcosa Che non va Se sei costantemente Scontento Se sei costantemente Preoccupato Se hai paura Sicuramente A sapere la storia Dietro Sarà interessante Non lo so Però vabbè Ho il disco Su Lui ci mette Quello che vuole Se lui Trova che questa Conversazione Abbia avuto un significato Giusto che l'abbia messa No Carto light Sicuramente ci sarà la spiegazione Se vai su Genius Gabriele Ok qui ci sta la pubblicità Intanto così parliamo Sicuramente ci sarà la spiegazione Su Genius Gabriele Eh sì Il Buddha Sa Sa sempre Osservare tutti Ma Tra un po' Stavo anche pensando Di Di rimpiazzarlo Il Buddha Non ne sono ancora sicuro Al 100% Però Ho visto qualcosa Ho già buttato l'occhio Su qualcos'altro Magari Aggiungiamo Magari aggiungiamo Però non so se ci sta Tanto spazio Ma vediamo Vediamo Poi vediamo Oddio ma butti dentro pure la politica adesso Ma dai Protesta come a Cuba Forse che Boh non lo so se le proteste vanno tanto a Cuba Eh sendo comunista il paese Non so se possono tanto protestare Libertà di parola Questi ragazzi non vedono spazio Io vedo il mare Alzano tutti i cattivi Finora Finora quale mi è piaciuta di più La mia noia La mia noia Però so che Abbiamo già reagito a Ops Quindi Non penso che nessuna canzone Soprerà quella Dubito eh Però la mia noia è davvero bella Per me era tanto Giambi locale In mano a una telecamera Il bisogno di essere notati Non di notare Mentre gli adulti non ti drogari Tutti rischi Aspetta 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 me la sto per perdere questa eh Questa me la sto per perdere Spazio io vedo il mare Alzano tutti i cattivi volare Per me era tanto Giambi locale In mano a una telecamera Il bisogno di essere notati Non di notare Mentre gli adulti non ti drogari Ci guardiamo il check the rhyme Così vediamo quanto è impressionante eh Chi ne farà di più? 3D baby Lo sai come rappo un piango O sai come farlo contando Faccio questi soldi contando Faccio ancora sogni soltanto Scambio ancora un volto con un altro Valdo più da morto Che sul palco Mi manca con la maschera col paccio Anzi a che mi lascerà col cazzo Ok bro Ora mi ammasso occhio bro Pisi sul cazzo Ovvio bro Quando ti riguardo scoppio bro Ti per l'infarto E mi tirò i tuoi brain fist Chi so come ghiaccio il collo Ma who Ok Ma' mamma mia Ma' mamma mia No, vabbè, no, no, vabbè, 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 ma cambia tutto, eh, cambia tutto, cambia tutto proprio, eh, il check the rhyme, mamma mia, no, vabbè, no, vabbè, no, vabbè, no, vabbè, cioè, è tutta un'altra cosa, è tutta un'altra cosa, eh. Quando l'ascolti sai che tirano tutte quelle rime e ci sono gli incastri e quello che volete, ma quando ce l'hai lì davanti, cioè, è impressionante, mamma mia, dai, dai, vediamo Jamie Ties come se la cava, eh. Ma la rima che fa... Ti rompo le casse come un tiro di Mick Italian, è perché tira tutto storto e rompe le casse e le telecamere. No, vabbè, si scherza, dai, si scherza. Non ci sono buoni chili bite. Oh, bovendio. La tua amica balla super alla linea gialla La linea gialla del coronavirus Mi immagino, no? Ok, ok, ok Aspetta, aspetta, aspetta No, no, no Non si può partire così, eh Non si può partire così Non si può partire così Bisogna prima... Ok, ok, ok Sono pronto, sono pronto, sono pronto Oh mio Dio Oh mio Dio No, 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 vabbè, vabbè, devastante Cioè Va il giallo, va il giallo Va il giallo Va il giallo e il marrone No, vabbè, no, vabbè Ho già vinto Ha già vinto Mattac Ha già vinto Mattac No, vabbè, no, vabbè No, vabbè, qui c'è il capo dell'incastro Perché ho il gusto ricercato Flusso ricettato Nell'in... Oh mio Dio Cioè È ridicolo È ridicolo Mamma mia Cioè È pazzesco Troppo hype Troppo hype Tipo quando arriva il drop online Pare che balli molto di trocodile Sotto un live Sì però di loco, dai Al tuo concerto c'è la gente fuori Fra perché il tuo pubblico non ha più fede E se senti fischi mentre suoni Penso se ne insulci Però non ne ha tu spene Senti che hai bei trick Come quando la tavola chiude tre sei flip Lo difendo più deboli come nell'18 Aspetta, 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 aspetta C'era la sentenza Knight 231 rime Jamie Tights 241 Vabbè ma era ovvio Era ovvio Dai vabbè era ovvio Che lo vinceva matta Ma io credo che ne avesse fatte di più Knight Però Jamie Tights nella parte finale Ne ha tirata via una dopo l'altra Vai vai Metti il rec Vai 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 Oh 9 di punto in alto Sediburgo Pianci sono fucilate Gamme mutilate È mio Ovvio che dovevo vincere io il check the rhyme C'ha anche ragione Vabbè dai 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 Mamma mia Mamma mia Mamma mia Dopo quel check the rhyme Ce ne voleva una per rilassarsi Sento cose senza capire perché Volare senza cadere cos'è Ammazzo Ok Io capisco questo bisogno Il rischio di fede Il rischio di soffrire altissimo In fondo si vede Gli puoi dire una bella bugia E il mondo ci crede Ma la fine di quella magia E il rischio di essere Di quando ci crede Vi prendere Il rischio di пробa Ma In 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 perfecto In